Ciao a tutti, domani, 20 luglio del 2021, in 51 anni di quando è morto Giuseppe Rotondo, e per la edizione numero 7 gli faremo la nostra memoria e spettacolo con la voce di quei versari, ricordando appunto i titoli delle due raccolte di poesie di Rotondi, Stime versari la voce. Quindi chi desidera, ore 19, Parco Parrocchiale di Dugnano, via Grandi 12, questo momento di ricordo in milanese di Rotondi, ma anche di altri, perché questi anniversari di quest'anno sono importanti, perché i 700 anni del Dante, della morte di Dante Alighieri, i 200 anni di quella del Carlin Porta, che abbiamo già ricordato altre volte, i 120 anni dell'Emilio De Marchi, per cui degli anni del 60esimo della Madonnina del Sodadura. Però tutti chi ricorda tutti questi memorie che ricorreschi, io non posso tal cappello di un anniversario importantissimo, che è il 75esimo della Repubblica Italiana. Infatti la serata è intitolata Una Tusa di 75 anni. Dunque la Repubblica Italiana e il voto alle donne del 2 giugno 1946, che abbiamo già ricordato, lo rimettiamo in prima visione, diciamo, in prima evidenza. E per ricordare un po' il nostro Giuseppe, che come semi di sue poesie parla di tanti roppe, parla della sua famiglia, della fede, della politica, della natura. C'è una delle poesie iniziali dove si presenta un po', che è la matita, ed è un po' come paragonarsi alla matita che Dupera per scrivere i poesie. Prima di leggere questa poesia mi viene in mente anche un'altra roba, che domani è anche le domenica, però il 20 di luglio è anche San Benedetto, che è il patrono dell'Europa. Dunque, con tutti questi ricorrenze, con tutti questi robe importanti da ricordare, vi accompagnare la memoria del nostro Giuseppe Rotondo. La matita. La matita che dupera in poesia e caricatura, le de pasta grossa e nera, e de punta gussa e dura. Ma la man che la leggera, ma l'esempio di natura, e succede de sta maniera che fa mo buona figura. Che se lascia in sottavia sti versari, sti disegni, un sucche di impressione, se fu sempre conto un buon trat de goma, fa via il segno de disegno e de poesia. Grazie a tutti e se vedo. Ciao!